La donzerletta viente alla campagna in sul calar del sole, col suo fascio d'erba, e rega in mano un mazzolino di rose e viole. Ondessi come suole, ornare ella si appresta di mani, al di di festa, il petto e il crine. Siede con le vicine sulla scala filarla vecchiarella, incontro laddove si perde il giorno, e novellando vien del suo buon tempo, quando al di della festa ella si ornava, ed ancor sana e snella sole a danzar la sera, intra di quei che ebbe compagni, nell'età più bella. Già tutta l'aria in bruna, torna azzurro il sereno, e tornan l'ombre giù dai colli e dai tetti, al biancheggiar della recente luna. Or la squilla, da segno della festa che viene, e da quel suon di resti che il cor si riconforta, i fanciulli gridando sulla piazzola in frotta e quaela saltando, fanno un lieto rumore, e intanto siede alla sua parca mensa fischiando, il zappatore e seco pensa al di del suo riposo. Poi, quando intorno è spenta ogni altra face e tutto l'altro tace, odi il martel picchiare, odi la sega del legna uol che veglia nella chiusa bottega alla lucerna, e s'affretta e s'adopra di fornir l'opra anzi al chiarir dell'alba. Questo di sette il più gradito giorno, pien di speme e di gioia, di man, tristezza e noia recheran l'ore, e dal travaglio usato ciascuno in suo pensier farà ritorno. Carzoncello scherzoso, cotesta età fiorita è come un giorno d'allegrezza pieno, giorno chiaro, sereno, che precorre alla festa di tua vita. Godi, fanciullo mio, stato soave, stagion lieta e cotesta, altro dirti non vuo, ma la tua festa cancortardi a venir. Non ti sia grave.